Per anni è stata considerata la fidanzatina d'America, complici le tante commedie romantiche in cui l'abbiamo vista innamorarsi, struggersi, piangere o lasciarsi andare. Di quella Meg Ryan è sbarazzina, fresca, spontanea e bellissima, tuttavia non resta che un vago ricordo sempre più inconsistente, sempre più invisibile. Ai Tony Awards, l'attrice 54enne, si è mostrata attirata fino all'inverosimile con un sorriso innaturale, zigomi troppo sporgenti e labbra decisamente carnose. Meg Ryan, irriconoscibile, dunque salita sul palco, consapevole probabilmente che sarebbe stata bersagliata di critiche, eppure non sembra ancora disposta a confessare la sua dipendenza da botox e filler. L'interprete di Harry, ti presento Sally e tante altre pellicole costruite su misura per lei e la sua frizzante verve, ha lasciato il posto al fantasma di se stessa, ad una copia, pure bruttina, dell'attrice che tutti noi conosciamo e amiamo. Ma il tempo passa per tutti e questo le star di Hollywood lo sanno, l'unico modo affinché sia più sopportabile è accettarlo insieme alle rughe che arrivano, non combatterlo a colpi di ritocchini che stravolgono il volto e minano quell'autostima che invece dovrebbero risollevare. Quel che è certo è che mai avremmo immaginato di leggere sui social commenti in cui il sorriso dell'attrice viene paragonato a quello di Joker. Se Anna Magnani fosse ancora qui e avesse la possibilità di rincorarla, ripeterebbe a Meg Ryan ciò che una volta disse al suo truccatore, lasciami tutte le rughe, non me ne togliere neanche una, ci ho messo una vita a farmele venire.